rompere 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 proprio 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 strisciare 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 bene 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 appena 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 nervoso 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 signore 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 guai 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 contare guai tagliere guai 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 mai rompere proprio strisciare strisciare bene bene appena appena nervoso nervoso signore signore guaio contare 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 mai mai portare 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 maniglia patata polvere moderno moderno immagine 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 il quarto il quarto il quarto il quarto undicesimo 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 generalmente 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 soleggiato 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 portare portare maniglia maniglia patata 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 polvere polvere moderno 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 immagine อง immagine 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 il quarto Il quarto. Undicesimo. Undicesimo. Generalmente. Generalmente. Soleggiato. Soleggiato. Causa. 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 Giro. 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 Contanti. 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 Esprimere. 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 Riparazione. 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 Raccontare. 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 A voce alta. A voce alta. A voce alta. A voce alta. Affamato. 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 Assistere. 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 Guida. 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 Causa. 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 Giro. Giro. Contanti. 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 Esprimere. Esprimere. Riparazione. Riparazione. Raccontare. Raccontare. A voce alta. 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 Guida. Lavoro. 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 Pensare. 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 Odiare. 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 Primo. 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 Tosse. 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 Dare. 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 Condanna, frase Erba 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 Famoso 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 Essere d'accordo Essere d'accordo Essere d'accordo Essere d'accordo Lavoro Pensare Pensare Odiare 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 Primo Primo Condanna Condanna, frase Condanna, frase Erba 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 Famoso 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 Essere d'accordo Essere d'accordo Soggetto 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 Comunque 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 Insegnare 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 Accedere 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 Prendere Rotolo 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 Storia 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 Colpa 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 Parite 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 Quale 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 Soggetto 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 Comunque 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 Insegnare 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 Accedere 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 Prendere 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 Rotolo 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 Storia Storia Prima Tutto Quale Quale? Ragno. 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 Marzo. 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 Settimo. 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 Nulla. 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 Guarda roba. Guarda roba. Guarda roba. Guarda roba. Metallo. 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 Forma. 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 Aspettarsi. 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 Persona. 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 Ragno. Ragno. Marzo Marzo Settimo Settimo Nulla Nulla Guardaroba Guardaroba Metallo Metallo Forma Forma Aspettarsi Aspettarsi Bolla Bolla Persona Dolce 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 Taglia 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 Generale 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 arrabbiato seguire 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 male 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 passo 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 liscio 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 stupido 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 noi dolce dolce taglia taglia generale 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 arrabbiato arrabbiato seguire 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 male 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 passo passo basso basso liscio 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 stupido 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 noi noi primestre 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 azienda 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 cravatta fissare fissare al di fuori al di fuori al di fuori conoscere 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 scienza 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 comico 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 già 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 doppio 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 trimestre trimestre azienda azienda cravatta cravatta fissare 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 al di fuori al di fuori al di fuori al di fuori Già Doppio Viaggio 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 Scegliere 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 Quotidiano Disco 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 Paio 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 Tirare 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 Prendere in prestito Prendere in prestito Prendere in prestito Prendere in prestito Difficile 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 Pettine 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 senza quotidiano disco disco paio paio tirare tirare prendere in prestito prendere in prestito difficile difficile pettine pettine dietro a dietro a dietro a dietro a sangue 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 mossa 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 credere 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 servire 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 obiettivo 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 amaro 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 angelo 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 isola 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 confuso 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 dietro a dietro a sangue sangue mossa mossa credere credere servire servire obiettivo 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 amaro amaro angelo Angelo Isola Isola Confuso Confuso Linguaggio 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 Ordine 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 Vertiginoso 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 Maggior parte Maggior parte Maggior parte Maggior parte Volontà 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 Tonno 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 Un altro Un altro Un altro Un altro Un altro Fuga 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 Mal di stomaco Mal di stomaco Mal di stomaco Mal di stomaco Poesia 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 Vertiginoso Maggior parte Volontà Tonno Tonno Un altro Un altro Fuga Fuga Mal di stomaco Mal di stomaco Poesia Poesia Aspettare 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 Vario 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 Fiducia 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 Globo Globo Giungila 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 paura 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 ufficio postale ufficio postale ufficio postale ufficio postale copia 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 vela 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 dove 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 aspettare aspettare vario vario fiducia fiducia globo globo giungla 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 paura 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 ufficio postale ufficio postale ufficio postale copia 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 vela vela dove dove intelligente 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 abbastanza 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 per favore per favore per favore per favore parecchi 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 diverso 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 movimento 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 scogliattolo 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 crepa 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 ambulanza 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 abbastanza abbastanza per favore per favore per favore parecchi parecchi auto mig svante per favore di tipo Diverso Miracolo Miracolo Movimento Movimento Scogliattolo Scogliattolo Crepa Crepa Ambulanza Ambulanza Tesoro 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 Bisogno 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 Fritta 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 Popolare Pazzo Eccitare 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 Presto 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 Potiva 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 Coca-Cola Tesoro Bisogno Fretta Popolare Insetto Pazzo Eccitare Presto Presto Poteva Coca-Cola Coca-Cola Ottenere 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 Fra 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 Perché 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 Abitudine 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 Fortunato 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 Corona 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 Sparare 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 Spingere Spingere Aspro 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 sposare sposare ottenere ottenere fra fra perché perché abitudine abitudine affortunato affortunato corona corona sparare sparare spingere spingere aspro aspro sposare sposare pulito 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 certo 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 culo intelligente inteligente intelligente intelligente starnuto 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 Avviso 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 Pezzo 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 Questi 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 Preferire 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 Giovane Giovane Linea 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 Pulito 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 Certo Certo Intelligente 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 Starnuto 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 Capit 18 Affili Avviso Argo Avviso Pezzo Pezzo Avviso Pezzo preferire giovane linea roccia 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 in giro in giro in giro in giro attento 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 palazzo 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 buio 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 continua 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 rumoroso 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 sentire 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 olio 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 dito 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 roccia roccia locce roccia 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 rocce Buio. Buio. Continua. Continua. Rumoroso. Rumoroso. Sentire. Sentire. Olio. Olio. Dito. Dito. Hanke. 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 Una volta. Una volta. Una volta. Una volta. Pratica. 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 Sabbia. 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 Aderire. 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 Circo. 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 Momento. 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 Dividere. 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 Metà. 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 Solo. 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 Anche. Anche. Una volta. Una volta. Una volta. Pratica. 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 Sabbia. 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 Aderire. Aderire Circo Circo Momento Momento Dividere Dividere Metà Metà Solo Solo Spazzare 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 Prezioso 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 Programma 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 Magnete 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 Taxi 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 Spiegare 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 Medicina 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 Luminosa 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 Ombrallo ombrello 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 morto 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 spazzare prezioso programma magnete magnete taxi taxi spiegare medicina medicina luminosa luminosa ombrello ombrello morto morto vasto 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 avventura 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 che cosa che cosa che cosa che cosa che cosa ospedale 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 congratulazione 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 chiaramente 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 Importante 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 ‎ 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 � piatto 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 vasto vasto avventura avventura che cosa che cosa ospedale ospedale congratulazione congratulazione chiaramente chiaramente importante importante secondo secondo corretta corretta piatto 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 pilota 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 appartenere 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 Delizioso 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 Salato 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 Regalo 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 Condividere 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 Differenza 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 Lacrima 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 Vaso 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 Apprezzare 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 Pilota Pilota Appartenere Appartenere Delizioso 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 Salato Salato Regalo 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 Condividere Condividere Differenza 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 simpatico simpatico genere genere cucina cucina o privato privato incidente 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 di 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 pure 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 pesante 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 questo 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 simpatico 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 o o o privato privato incidente incidente il di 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 Pure Pesante Pesante Questo Questo Costruire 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 Pagimento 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 Giapponese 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 Capitano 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 A ritorno A ritorno A ritorno A ritorno Ogni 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 Trova Trova Dentro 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 Perdonare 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 Pagno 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 Giapponese Giapponese Capitano Capitano Ritorno Ritorno Ogni Ogni Trova Dentro Dentro Perdonare Perdonare Teatro Teatro Vita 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 Dovere Dovere Capitale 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 Da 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 Anche Si Anche Si Anche Si Anche Si Mezzo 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 Martello Martello Strano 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 Febbre Febbre Dinosauro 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 VITA DOVERE CAPITALE DA ANCHE SE MEZZO MARTELLO MARTELLO STRANO STRANO FEBBRE DINOSAURO DINOSAURO GRADO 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 CARTONE ANIMATO CARTONE ANIMATO CARTONE ANIMATO CARTONE ANIMATO INCONTRO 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 TAVOLO Tavolo. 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 Tra. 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 Diligente. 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 Noioso. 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 Loro. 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 Riempire. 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 Stare in piedi. Stare in piedi. Stare in piedi. Stare in piedi. Grado Grado Cartone animato Cartone animato Incontro Incontro Tavolo Tra Tra Diligente Noioso Loro Riempire Riempire Stare in piedi Fazzoletto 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 Corto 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 Silenzioso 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 Accanto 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 Pubblico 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 Polpo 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 Perdona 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 Mostrare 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 Sembrare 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 Giornale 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 fazzoletto fazzoletto corto corto silenzioso silenzioso accanto accanto pubblico pubblico polpo perdono perdono mostrare mostrare sembrare sembrare giornale giornale grazie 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 ingegnere allievo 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 stanco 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 terribile terribile palestra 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 cioccolato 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 spiagge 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 costa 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 Graffiare Graffiare Ingegnere Ingegnere Allievo Stanco Terribile Palestra Palestra Splendere Splendere Cioccolato Cioccolato Spiaggia Spiaggia Costa Costa Capaci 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 L'agro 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 Maleducato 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 Lamentarsi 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 Università Mal di denti Mal di denti Mal di denti Mal di denti Film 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 Scacchi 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 Chiodo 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 Gattino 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 Capace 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 Maleducato Lamentarsi Lamentarsi Università Università Mal di denti Mal di denti Film Scacchi Scacchi Chiodo Gattino Gattino Così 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 Fallimento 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 Impaurito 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 Sbucciare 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 Attraversamento Attraversamento Pedonale Attraversamento Pedonale Attraversamento Attraversamento Pedonale scambio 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 minuscolo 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 preferito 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 campo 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 da qualche parte da qualche parte da qualche parte così così fallimento fallimento impaurito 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 sbucciare sbucciare attraversamento attraversamento pedonale attraversamento pedonale scambio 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 per staffing scambio sbviore scambio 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 tim da qualche parte conservare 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 passaggio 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 qualcosa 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 salta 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 spazio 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 diffusione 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 cerchio solitario deve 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 gusto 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 conservare passaggio passaggio qualcosa qualcosa salta salta spazio spazio diffusione diffusione cerchio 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 solitario solitario deve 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 gusto gusto rifiuto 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 signific significare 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 stazione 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 sesto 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 scalata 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 pellacanestro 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 serratura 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 creare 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 macchina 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 straniero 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 rifiuto rifiuto significare significare stazione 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 sesto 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 scalata scalata Pellacanestro Pellacanestro Serratura Serratura Creare Creare Macchina Straniero Oceano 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 Entrata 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 Sopra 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 Elicottero Elicottero Misurare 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 Ricco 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 Abbraccio Abbraccio Sacco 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 Museo Museo Utile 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 Entrata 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 Elicottero Amore Ricco Siu Elicottero Espirare Elicottero Elicottero Museo Utile Utile Cura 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 Arachide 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 Sveglio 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 Cittadina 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 Ascolta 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 Tradizionale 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 Limite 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 Linea Zig Zag Linea Zig Zag Linea Zig Zag Linea Zig Zag Spesso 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 Perfezionare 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 Cura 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 Arachide Arachide Sveglio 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 Cittadina Cittadina Ascolta Ascolta Tradizionale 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 Spesso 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 Perfezionare Perfezionare Lotto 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 I soldi I soldi I soldi I soldi I soldi Escursione Escursioni A piedi Escursione A piedi Escursione A piedi A piedi Vacanza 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 raccogliere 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 genitori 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 coppia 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 pericoloso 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 vero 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 contro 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 lotto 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 i soldi i soldi pericoloso escursioni a piedi escursioni a piedi vacanza vacanza pericolosa racco mac virtuola coppia pericoloso vero vero contro contro durante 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 ladro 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 gara gara passatempo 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 smussato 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 stagno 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 favore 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 mensola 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 crescere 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 durante durante ladro ladro gara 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 Smussato Stagno Stagno Favore Favore Mensola Mensola Crescere Crescere Attraverso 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 Coraggio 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 Presto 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 Indossare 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 Cinese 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 Capire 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 Posare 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 Man Provi phosph terminology Water Tax Cor economicos Corri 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 di fronte di fronte attraverso attraverso coraggio coraggio presto presto indossare indossare cinese cinese capire capire posare posare due volte due volte trane trane di fronte di fronte diplomato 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 maniera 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 ottavo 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 qualunque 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 timido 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 niente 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 potrebbe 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 marmellata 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 cartello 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 altro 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 diplomato diplomato maniera maniera ottavo ottavo qualunque qualunque timido timido niente niente potrebbe potrebbe marmellata marmellata cartello cartello altro altro dolore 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 pacco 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 dormire dormire salvare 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 amichevole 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 Aumentare. Trascorrere. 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 Box auto. Box auto. Box auto. Box auto. Nascondere. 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 Rosa. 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 Dolore. Dolore. Pacco. Pacco. Dormire. Dormire. Salvare. Salvare. Amichevole. Amichevole. Aumentare. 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 Trascorrere. Trascorrere. Box auto. Box auto. Box auto. Nascondere. Nascondere. Rosa. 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 Ulteriore. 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 Ulteriore Nessuno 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 Leggere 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 Permettere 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 Confortevole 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 Contenere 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 Data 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 Ancora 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 Bloccare Bloccare Mal di testa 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 nessuno nessuno leggere leggere permettere permettere confortevole confortevole contenere contenere data data ancora bloccare bloccare mal di testa mal di testa ristabilire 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 lingua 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 insieme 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 vista vista francese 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 Ghichi. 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 Gettare. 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 Ruvido. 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 Mordere. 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 Scusarsi. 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 Ristabilire. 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 Vista. Lingua. Insieme Insieme Vista Vista Francese Francese Di chi? Gettare Ruvido Mordere Scusarsi Frustrare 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 Progettista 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 Paradiso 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 Sciopero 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 Ragazzo Ragazzo Lupo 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 Disegnare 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 Meravigliarsi meravigliarsi imbarazzato secolo frustrare progettista paradiso paradiso sciopero ragazzo ragazzo lupo disegnare meravigliarsi imbarazzato imbarazzato secolo introdurre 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 premio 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 lavanderia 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 grotta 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 velocemente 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 mente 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 calma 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 Suolo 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 Celebrare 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 Soffio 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 Introdurre Introdurre Premio Premio Lavanderia Lavanderia Grotta Grotta Velocemente Velocemente Mente Mente Calma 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 Suolo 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 Soffio Soffio Dizionario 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 Ignorare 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 Come? A buon mercato. A buon mercato. A buon mercato. A buon mercato. Sì. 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 Grido. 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 Diventare. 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 Castello. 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 Rispetto. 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 Bagno. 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 Dizionario. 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 Ignorare. Ignorare. Come? Come? A buon mercato. A buon mercato. A buon mercato. diventare castello castello rispetto rispetto bagno bagno meglio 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 mercato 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 saldi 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 volere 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 guadagno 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 dentifricio perdere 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 passato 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 interessante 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 desiderio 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 meglio mercato mercato saldi saldi volere volere guadagno guadagno dentifricio dentifricio perdere perdere passato passato interessante interessante desiderio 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 vicino di casa vicino di casa vicino di casa vicino di casa figro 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 onesto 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 dimenticare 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 drogheria colla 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 pace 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 fornitura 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 sedersi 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 citare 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 vicino di casa vicino di casa pigro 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 onesto onesto dimenticare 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 drogheria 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 colla colla schiaccher pace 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 fornitura sedersi sedersi citare citare classe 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 irritato irritato corsa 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 caro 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 discorso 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 discutere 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 prestare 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 Filato Tutti e due Tutti e due Tutti e due Tutti e due Villaggio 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 Classe Classe Irritato Irritato Corsa Corsa Caro Caro Discorso Discorso Discutere Discutere Prestare Prestare Filato Filato Tutti e due Tutti e due Tutti e due Villaggio Villaggio Filato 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 Filato